La speranza, qui il fumo è diangue, la frutta è scusa, il grano è buono, è canzalate, la conserva è cosa nostra. Ma non c'è la speranza a questa gente, ha rapito questo balcone, facendo la traccia, questa aria fresca, respiriamo questa freschezza, questo non è un fumo da buonezza, questo è un fumo da purezza, e con Francesca è l'allegrezza. minuscate, ha rapito sul balcone, respiriamo questa freschezza, qui sto fummo e da salvezze.